dentro il scadeletto, prendi una bella patata, no, questo è una bella patata, eccolo qua, bella patata, quando fili patata, dopo che devo fare? Lo sai? Tu non lo sai? Hai scordato? Quando fili devo spingi, non spingi non funziona la patata, devo spingi avanti, giovani, sempre avanti, mai dentro ce l'hai negro, rubinato a te, sempre avanti, devo spingere avanti, devo uscire altre parti, tu ci fai altre parti. E no, ammazzi la femmina se lo fa uscire dall'altra io parte. esce sempre, guarda, io esce sempre, altre parte fermo, leva manichetta, leva feretto, poi fai fuori abracadabra, sbido patata, mai tirare patata, solo sbido patata, guarda che carino, non uno, esco due, giovani, due, patata fritto, forno, signorina, tu anche piaci orecchini, tu anche piaci di pollo, e patata e pollo africano, negro, Si pollo vede. milanesi, bianca, e il resto patata, guarda che carino, metti qui vicinato carne, formaggio al forno, no carne, prendono piccola, come tua, piccola carota, dentro patata, tu ricordi giovani quanto anni fa prima fili la carota, non hai scordato, quando fili, un po' tagliare, guarda, e carota e patata, meglio tagliare, perché piccolo tagliare proprio pesce, capito? Ecco qua e carota, tu anche pesce di pollo anche entra al forno, prendi che c'hai, una carota, una patata insieme, una carota, una patata insieme, eccolo qua, guarda. Numero uno è ricciolo, numero due, guarda che carino, numero due. Come dici questo? Come dici? Limone. Tagliare un pezzetto, tagliare puntita. Ce l'hai puntita? No, non ce l'ho puntita. Meglio, c'è punta, non funziona, capito? Tagliare punta, eccolo qua, guarda, metti dentro, devi spingere giri. Al tavolino, guarda carino. Qualcuno serve, tappa, apre, spreme succo. Tu anche piaci di pesce, lemon forficilino. Tu ce l'hai canilino, molto buono, limone e canilino molto buono. Dopo è importante. E che fai? Scaloppine di cane al limone? Chiudo, metti in frigo. Dopo 38 anni non è problema. Ancora serve, dopo apre, spreme succo. Dopo 38 anni, canilino morto, frigo rotto, casa a cambiare. Eccolo qua, prende un altro canilino, molto buono. E chiudo, metti in frigo. Eccolo qua numero 2, eccolo qua numero 3. Anche ce l'hai YouTube, internet, come funziona? Alto volta a vedere. Ce l'hai il numero, problema? Chiami. Ti chiamo? Dove ti chiamo? In Africa? No, io mando mio social, guarda che è molto bella. Quanto vuoi per quel pollo? Due problemi, uno di qua, uno di là, però funziona. Guarda, funziona. Eccolo qua, numero 3, guarda che c'è qua, numero 3, zucchini, patata, mele, citriole, melenzana, banana, tutto. Guarda, numero 3, metti i fili, devo spingere, giri. Dopo questo, capito? Non è questo, solo questo così qua, solo girare, zucchini, patata, mele, citriole, melenzana, banana, guarda come esce bene, non finisce mai. E sera, signorina bella collana, tu piace pollo, piace forno, piace di fiori, insalata di sopra. Tu anche piace di chips, poco casello chips, e mi ama, non mi ama, e mi ama, non mi ama, e finisce, ti sbido, non tiro. Anche pulisco orecchio naso, devo spingere, giri, pulisco bene. Tutte e tre cose insieme, dici, quello un'altra cosa, guarda che cosa fa. Quello parte, prima pulisci, tutto pulisci, carota, patata, zucchini, cipolla, banana, tutto. Quando piace di zucchini, melenzana, grigliata, dinding pastella, buttini padella. Qualcuno volta questa parte pesce, fiscilino, li vai squama. Quella parte zucchini e mele, metti qui miscinato carne e formaggio. Quella parte, non mano, lascia a tavolino, sopra carotino. Guarda come esce bene. La carota giuliana. Facili, guarda come esce bene Giuliana. 2 giorni fa come te, bianco bello. Io ho maniato carota, guarda pintato negro. Tu anche piace di zucchini, anche pasta, anche pizza, anche insalata. Quello parte tutto, tagliare minestroni, carota, patata, zucchini, cipolla, banana, tutto. Anche tu a casa non ce l'hai cacchio da fa, metti di... Certo, come di sapone. Quello noci, ce l'hai qualcuno cinese. Quello roba...
quello roba italiano, nocino, made in Italy, nocina. Ma è Marocco, no Cina, no Italia, ma Marocco. Quello no, quello è roba italiana. Quello è sto 10 tutti insieme, 15, anche una carota, regalo per te, casa praticare. Bravo. Grazie.